Bentornati a In Viaggio con l'Archeologo. Oggi parleremo della sposa nel mondo romano, quindi come si vestiva, quali erano i riti e le formule che doveva pronunciare e in generale come funzionava un matrimonio in epoca romana. Il matrimonio è un momento importante nella vita di una coppia, ma a seconda delle società e delle epoche storiche assume delle connotazioni molto differenti. Nel mondo romano, soprattutto se tra membri dell'aristocrazia, il più delle volte il matrimonio è combinato dalle famiglie. L'amore c'entra ben poco e il matrimonio è un modo per stringere alleanze politiche ed economiche. Ma a che età si sposa una ragazza nell'antica Roma? Le spose sono veramente molto giovani. La legge infatti impone come limite i 12 anni, ma sappiamo che alcune ragazze venivano date in sposa anche prima. In linea generale comunque possiamo dire che le prime nozze avvenivano tra i 12 e i 14 anni. Lo sposo invece poteva essere un coetaneo, quindi dai 15 ai 17 anni, ma non era raro trovare degli uomini molto più avanti con gli anni, vedovi o semplicemente divorziati. Per il divorzio vorrei fare un video a parte, quindi se vi interessa fatemelo sapere nei commenti qua sotto. Un'età così bassa per le spose è dettata da due fattori: la necessità di fare molti figli, visto l'alto tasso di mortalità infantile, e l'alto rischio di morte dovuto al parto stesso. La donna è poi considerata una proprietà, un oggetto a tutti gli effetti, e ce ne rendiamo conto se pensiamo che nel mondo romano esistono due tipi di matrimonio. Sono detti cum manu e fine manu. Cosa significa? La manus è la proprietà, la tutela sulla donna. Nel primo tipo, cum manu, questa tutela passa dal padre al marito, mentre nella seconda forma, fine manu, rimane invece nella sfera paterna. È proprio questa seconda forma che si diffonde maggiormente a partire dal I-II secolo d.C. Limita moltissimo il potere legale del marito sulla consorte, garantendole quindi una maggiore indipendenza. L'idea del chiedere la mano al suocero, che è presente ancora oggi, altro non è che un retaggio di questa tradizione, quindi ha un'origine ben poco romantica in realtà. Lo svolgimento di un matrimonio aristocratico è documentato da diversi autori e i riti sono rimasti invariati nel corso dei secoli. Sappiamo che la sera prima del dies nuptialis, cioè del giorno delle nozze, la sposa dorme nell'abitazione paterna, indossando una tunica senza orli e bianca per simboleggiare la verginità. È legata in vita con una cintura di lana annodata con il cosiddetto nodo di Ercole, cioè un doppio nodo per propiziare la fertilità. I capelli sono invece raccolti con una reticella rossa. È l'ultima volta che la ragazza dorme nella casa paterna. Dal giorno successivo infatti dovrà stabilirsi nella nuova abitazione, quella del marito, un uomo che probabilmente lei non conosce molto bene e soprattutto non ama. La mattina successiva una pronuba, cioè una donna che è stata sposata una volta sola al fine di garantire fortuna alla relazione, si accinge a preparare la sposa per il rito nuziale. Oltre ai vestiti precedenti che abbiamo già visto, la donna deve infatti indossare anche un mantello color zafferano e calzare dei sandali dello stesso colore. La sua capigliatura è composta da 6 trecce separate da nastri. Per questa operazione la schiava ornatrice utilizza la punta di una lancia, forse per allontanare la sfortuna. Al di sopra viene posta una coroncina di mirto e un grande velo, il flammeum, di un bel giallo o arancio acceso, che copre anche parte del corpo. Così vestita, la ragazza è pronta per accogliere il futuro sposo e la famiglia di lui. L'uomo è vestito con una semplice tunica bianca e la famosa toga virilis, quindi una toga ugualmente bianca. Vengono quindi effettuati dei sacrifici in onore di Giove e Giunone, il più delle volte si tratta di un ariete o di un maiale, e vengono poi presi gli auspici, cioè si cerca di comprendere il volere degli dei, se questi sono favorevoli o meno al matrimonio. Nel caso in cui lo siano, ecco che si può procedere con il rito nuziale. La pronuba avvicina allora la sposa allo sposo e unisce le loro destre. Segue a questo punto la frase di rito, la famosa ubitu Gaius ego Gaia. Talvolta può anche essere presente un contratto matrimoniale, le cosiddette tabule nuptiales, che vengono stipulate alla presenza di 10 testimoni scelti tra i parenti presenti quel giorno. Concluse le formalità, esattamente come accade ancora oggi, segue il banchetto, la cena nuptialis, banchetto che deve essere offerto da tradizione dal padre della sposa e che deve durare fino alla notte. Una volta terminati i festeggiamenti, accade però qualcosa di strano. Il marito infatti si allontana dal gruppo e si dirige verso la sua abitazione.
mentre il resto dei convitati organizzano un finto rapimento, un eco dell'antichissimo e leggendario ratto delle Sabine, strappando la ragazza dalle braccia della madre. 3 ragazzi accompagnano la sposa ed uno di questi porta con sé una fiaccola di biancospino che è considerato beneaugurante per la relazione. Il corteo è composto da amici e parenti e si sposta dalla casa della sposa a quella dello sposo. Durante tutto il tragitto sentiamo dei canti, delle battute piccanti, vediamo dei suonatori e dei portatori di fiaccola. Piccola pausa, ultimamente è successo che i miei video non vi raggiungessero. Ricordatevi di attivare la campanella e di impostare le notifiche su tutte, così da non perdervi nessun video del canale. Vi ringrazio, ripartiamo. Arrivati di fronte all'abitazione, la sposa deve compiere un altro rito. La porta è infatti addobbata con ghirlande e fiori e lei ne avvolge gli stipiti con delle bende di lana e poi li unge con dell'olio d'oliva. Nelle epoche più antiche, al posto dell'olio, veniva utilizzato addirittura del grasso di lupo. I resti della torcia di biancospino, che ora è spenta, vengono distribuiti tra i presenti come portafortuna, ma non devono assolutamente toccare ai 2 sposi. Finalmente è giunto il momento per la sposa di entrare in casa, ma attenzione! La donna non deve toccare la soglia di casa, pena la sfortuna. Ed è così quindi che 2 amici, oppure lo sposo stesso, sollevano la donna e le fanno varcare la porta. Ecco da dove deriva l'idea che la sposa venga portata in braccio dal consorte. A questo punto la ragazza riceve dal marito acqua e fuoco, che sono i simboli del suo potere domestico, e da 2 amiche conocchia e fuso, che vanno invece a simboleggiare la sua attività principale in casa, e cioè la tessitura. La pronuba invece si occupa di controllare il letto nuziale e lo cosparge di fiori di croco, dopodiché accompagna i 2 sposi nella camera. Deve togliere ogni monile, ogni gioiello, ogni spillone che la donna porta con sé, e questo per evitare che lei possa difendersi e addirittura ferire l'uomo durante la prima notte di nozze, che per lei corrisponde il più delle volte anche al primo rapporto sessuale. A questo punto amici e parenti si allontanano e lo sposo, rimasto solo con la sposa, le toglie il mantello e scioglie il famoso nodo di Ercole. Il giorno successivo viene dato un nuovo banchetto, stavolta più intimo, e la sposa compie per la prima volta i sacrifici nella sua nuova abitazione, cioè delle offerte in onore dei lari e dei penati. Da qui in avanti la ragazza sarà la matrona dell'abitazione e dovrà comportarsi secondo il costume romano, accudendo la casa e i figli e rimanendo fedele al marito. Fedeltà tra l'altro che è richiesta solo alla figura femminile. A questo punto finito però, aspettate, ho infatti intenzione di fare altri video relativi alle donne nell'antichità, dall'antico Egitto alla Grecia al mondo romano, quindi se ci sono degli argomenti che vi interessano particolarmente, fatemelo sapere scrivendo qui sotto nei commenti. Io ho realmente finito, vi saluto e vi do appuntamento al prossimo viaggio. Arrivederci!